permesso scusi avanti c'è posto permesso che questo signore mi ha toccata che schifo ma non ti vergogni ti ho becchato con le mani nel sacco ma quali mani nel sacco non parla difficile io la mano la tenevo qua ma tocchi il sedere della mia signora ma non mi permetterei mai io ho messo la mano sul sedere della figura è come se avessi toccato un manifesto ma sotto mi ci sta il muro c'è che colpa mia ah no eh ma adesso mio marito ti gonfierà il muso come una zampogna è vero amore certamente ah si eh e gonfiami un po' dai ma sei sicuro che è stato lui no perché mi è sembrato che quell'altro è quello con la faccia da rapeto con la meno a ma che cosi credi che mi fai paura a me ringrazio a Dio che devo scendere se no ti davo il resto però hai visto che il cabocciato gli ho dato contro il pugno ti ringrazio per avermi difeso quando uno sta con me uomo donna o nessuno gli deve mancati rispetto